5 curiosità sulla Lombardia. La Lombardia è la regione italiana più popolosa, con ben 10 milioni di abitanti. Milano è, dopo Roma, la città italiana con più abitanti. Nel canton Ticino c'è un paesino di nome Campioni d'Italia che fa parte a una provincia della Lombardia. Il nome Lombardia deriva dai Longobardi, popolazione che occupò il nord Italia per molti anni. La Lombardia è anche la regione che dà il motore a tutta l'Italia, dove c'è lavoro e tante cose altre.